Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Max Payne 3. Quest'oggi ci troviamo all'interno di un nuovo gameplay in compagnia del nostro pelatone di turno in questo hotel dove appunto ci ha lasciato il nostro autista. Eravamo riusciti a ripulire un po' di stanze e a quanto pare adesso il nostro lavoro non è finito. Quindi vediamo un po' di dare un'occhiata a cosa c'è qui intorno. Abbiamo la nostra cara Bull 608, però io direi di equipaggiare il nostro bel fucilone. Ok, andiamo avanti, abbiamo un bel antidolorifico in tasca, ma ciò non basterà per tutto quello che ritroveremo davanti. Allora, What Demoli Sal meant. That building was condemned in more ways than one. ok amico mio, ma a quanto pare l'edificio ha ragione Max, sta per essere demolito. Vediamo un'occhiatina cosa c'è qui, pizza, probabilmente avrà mangiato qualcuno. C'è una bustina di cibo cinese, vediamo. E probabilmente è saltato tutto in aria qua intorno. Diamo un'occhiatina, cosa dice il cartello? Entrata permita solamente para personas autorizzate. E noi siamo autorizzati ragazzi, il nostro lascia passare è proprio nelle mani. Vediamo cosa c'è qui dentro. Ovviamente entriamo con la nostra bella pistolona, probabilmente sarà un'armeria, date un'occhiata alle armi. E infatti, niente male, amico mio. C4, ottimo ragazzi, dell'esplosivo utile per buttare a terra questo posto infestato da criminali. Allora Max, caricati, attenzione a non farlo saltare in aria, spero che tu sia pratico con questo equipaggiamento. Bene, bene, bene. Diamo un'occhiata, non hai preso altro? Tutto a posto? Ok, l'ideale sarebbe mettere questo C4 nelle fondamenta, ovvero in questi pilastri della nostra struttura. Ottimo Max, però io dico che te la devi squagliare al più presto. Bene, il primo C4 l'abbiamo piazzato. Diamo un'occhiata se sta arrivando qualcuno. Ho sentito qualche sparo? No, probabilmente non c'era nessuno. Ok, il primo C4 è stato piazzato. Vediamo un po', possiamo piazzarne altri? Ok, piazza l'esplosivo, ho capito, nei pilastri rossi dobbiamo posizionarli. Strano però che tutto questo arsenale con tutto il C4 viene lasciato lì incustodito. Probabilmente abbiamo fatto fuori i custodi. Ma, vediamo un po'. Probabilmente dobbiamo posizionare il tutto su questi pilastri in rosso. O abbiamo terminato? Anche in questi... Ah, ok, ce n'è un altro laggiù. Guardate che bello. Ah, ho capito. Praticamente questi pilastri c'è appunto scritto sopra, utilizzabili per la demolizione del palazzo. Wow, davvero intelligentissimi quelli che hanno costruito questo palazzo, Ok, proprio sapevano dell'intervento del nostro Max. Eccoli qua, altri che sono sbucati direttamente. Dobbiamo stare molto attenti a non fare finire i proiettili direttamente nel nostro C4, altrimenti ci lasceremo la pelle ragazzi. Ok, con la nostra borsetta da genieri, guardate che siamo fighi, ci cercano ragazzi, ci cercano come dei vagabondi all'interno di una foresta. Vediamo un po', dobbiamo ragionare. Abbiamo una bella pistolina col silenziatore, vediamo di caricarla al massimo. Ottimo, come avete consigliato è una bottiglietta di plastica, non è un tovagliolo, il silenziatore rudimentale. Io direi ragazzi di intervenire direttamente con una bella tattica John Rambo e direi con una bella entrata al bullet time, perché non l'ho utilizzato in queste ultime partite. Ok, vediamo un po', ci possiamo lanciare dall'altro lato, c'è una bella protezione. Avanti Max, fai vedere chi sei. Ottimo, il primo l'abbiamo fatto fuori. Quest'altro baffuto, vediamo di ammazzarlo, che è Teddy Roosevelt. Ah, maledizione caro amico Max, abbiamo terminato i colpi. Bella, un altro proiettile in testa al ragazzone come alla Sniper Elite ragazzi. Diamo un'occhiatina, nascondiamoci qui dietro. Ma non è molto sicuro questo pilastro, è più aria che cemento. Guardate un po', tutto distrutto. Maledizione, abbiamo terminato le nostre scorte di aspirine. Nella borsa non ne hai Max, siamo completamente all'asciutto. Vediamo un po' se c'è qualcun altro qua giù. Dobbiamo farci un po' di strada con il nostro fucilone. Ecco che si stanno avvicinando, si coprono l'un l'altro. Hanno studiato tecniche di guerriglia i bastardoni qui. Sarà ancora vivo? Abbiamo 6 proiettili in canna. Oddio Max, pezzettino di merda, crepa. A posto. Ne rimane un altro, vediamo di fargli saltare quel bel cappellino da Robin Hood. Ok, guardate che bella inquadratura in prospettiva della nostra fantastica BAL 600. Non mi ricordo mai, 608, bene. Amici miei, mi avete lasciato la porta aperta. Ottimo lavoro, prendiamoci il fucile con la torcia. Vediamo se possiamo spegnerla, a quanto pare no. Evitiamo di toccare la doppietta da caccia. Il fucile Beretta italiano. Prendiamocelo ragazzi, ottimo. Vediamo di mettere un po' anche della nostra nazionalità qui intorno. Degli strumenti per la pitturazione. Non c'è nient'altro di interessante. Guardate che figo Max, sembra uno che sia andato al supermercato e abbia fatto la spesa. Adesso l'hanno incontrato sulla strada di ritorno e lo vogliono rapinare. Mamma mia ragazzi, oltre che un'armeria questo posto è anche una miniera d'oro di aspirine. Possiamo prendere qualche altra cosa Max? Questa bella, come si chiama quest'arma ragazzi? Vediamo un po'. RPD, su Call of Duty me la ricordo quest'arma, soprattutto a Call of Duty Black Ops. Era un'arma davvero molto instabile, molto imprecisa. Vediamo un po', il nostro fucile da caccia italiano lo lasciamo qui. Tanto c'è una bella ricevuta. Modalità LA Noir ragazzi. Perigo. Probabilmente sarà pericolo in spagnolo. Più tardi controllerò.
ricevuta da Dohahao. Victor Branco, Fabbricas Branco di Nihero, 400.000 dollari. Probabilmente è stato lui ad avvertire del nostro arrivo allo stadio. Vediamo un po'. Visto che abbiamo trovato questo indizio, io direi che qua sotto non abbiamo più niente da fare. E io direi l'unica cosa da fare è salire su, ma con la nostra testa. Io dico ragazzi, se attraversiamo questo bel ponte la testa non ce la ritroviamo più. La faremo sballottolare per tutti questi gradini. Quindi stiamo molto attenti, ci sono dei cecchini qui intorno. Allora, due laser, quindi due cecchini magari con due Barrett Cal ci faranno a pezzi. Quindi dobbiamo studiare una tattica per salire sopra, con molta calma. Allora, vediamo di individuare dove sono. Eccolo lì ragazzi, uno è al secondo piano, lo vedete. L'altro è laggiù, vicino alla protezione verde. Quindi cerchiamo di stare molto attenti. Vediamo se riusciamo a inquadrarlo con la nostra mitragliatrice. Probabilmente sarà ben coperto. Ci sono delle protezioni qui intorno. Eccolo, attenzione. Il vietnamita ci assomiglia però con quei cappellini verdi. Eccolo, no, non è un vietnamita, è una specie di baffuto. Stiamo attenti, abbiamo anche noi un bel Barrett Cal. Vediamo se è questo ragazzi. Si chiama Barrett, giusto? Ah no, è strano. Ci sono degli antidolorifici qui intorno. Ottimo amico mio Max. L'RPD la possiamo lasciare là a terra. Allora, quanti cecchini ci sono? Mi sembra che ne è arrivato qualche altro. Oltre che Madonna ragazzi, come facciamo? Non abbiamo nessuna via di scampo. Non ci sono altre protezioni. Io direi di fare a pezzi prima i cecchini, perché proprio ci attendono. Intanto proviamo a dare un'occhiata al mirino che abbiamo. Un bel mirino ottico. Proviamo. Bella, ottimo colpo Max, colpito in pieno. Adesso ce ne manca un altro. Guardate che figo ragazzi però Max con questa busta della spesa intorno. Fa proprio ridere. Dobbiamo essere molto precisi. Mira bene e sbaglia poco Max. Mira bene e sbaglia poco. Hai sbagliato Max, mi dispiace, non riceverai il bonus nel momento in cui arriverai in pensione. Se ci arriveremo in pensione. Bella questo proiettile alla Sniper V2. Mi ricorda molto quel game ragazzi. L'abbiamo proprio perforato. Solo che a Sniper V2 quando perforavamo gli avversari vedevamo appunto le loro interiora. A volte anche molto bizzarre. Attenzione, guardate quello stronzetto là sopra. Però li stiamo facendo fuori davvero come dei cacciatori. Abbiamo dei passerotti direttamente al gatto. Guardate che figo. Max è ovviamente il gatto. Gli mancano solo i baffoni. Anzi, forse probabilmente ce l'ha, diamo un'occhiata. Ma io dico, questo stronzone qua sopra, come abbiamo fatto a non ucciderlo? Un proiettile di Barrett Cal nel fianco è ancora vivo. Mamma mia. Il vietnamita gli è rimasto solo il cappellino. Ok, li abbiamo fatti a pezzi. Quanti proiettili abbiamo di questo fucile? 42. Ma io dico che adesso dobbiamo intrufolarci in uno spazio chiuso, quindi è meglio il nostro RPD. Mirino di precisione lo possiamo lasciare qui. Ok, diamo un'occhiatina. Ehi, ho sentito un rumore. Sarà scivolato un piccione? No, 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 non è il piccione che è scivolato, siamo noi che ci hanno ammazzato. Ah! Brutto pezzettino di merda. Alla John Rambo, ragazzi. Beviamoci questi antidolorifici. Brutto stronzo. La grande Max. Guardate, oh, ehi, ehi. Ah! Attenzione! Ma da quanti lati arrivano questi stronzi? Ce ne sono altri lassù. Oh mio Dio, ragazzi. Anche alle retrovie ci hanno preso, eh? Nessuno ci ha chiamato SS. Maledetti. Non ci chiamano neanche i miss questi stronzi. Avanti. Ta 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 ta. Uccidiamoli. Ne rimangono altri. Un altro pezzettino di merda della guerra. Eccolo qua. Ah, bella amico mio. Questo pezzettino di piombo ti farà aumentare un po' il peso. Ok, mettiamoci anche questo esplosivo. Attenzione Max a come lo tocchi. Questo esplosivo che ha le mani un po' fatte di polvere da sparo. Non vorrei che saltassi in aria. Cosa sono questi rumori? Cosa sono? Prenditi il fucilone. Che fai con la pistolina? Chi vuoi fare ridere? I polli, Max? Mi sa che hai un po' di pollo, Max. Stai attento, eh. Eccolo un altro. Eccolo qui. No, l'hai detto, si è nascosto direttamente dietro una bella protezione. Sarà dura farlo fuori questo, ragazzi. Probabilmente perché ci saranno altri suoi amici. Diamo un'occhiatina. Eccolo qui. Pezzettino di merda. Ok, ottimo, ottimo lavoro del nostro Max. Ancora un altro. Arriva qua il figo, il fighetto. C'è con la montatura Ray-Ban americana direttamente entra in guerra. Ancora un altro. Un altro passerotto al gatto. Max ovviamente come uno stupido spara in aria. Vediamo di ricaricare questo bel caricatore. Mi sa molto questo caricatore, ragazzi, di quei fucili anni 50 che c'erano a Mafia 2. Me li ricordo, quei mitragliatori fighissimi con appunto questa sorta di caricatore circolare di sotto. Molto figo. Vediamo se l'amico con la montatura Dolce Gabbana è ancora vivo dall'altro lato, oppure ci deve fare un altro bel SS. Mi pare che ci ha fatto l'SS. Ecco la montatura, ragazzi, guardate come cade, gli occhiali Dolce Gabbana. Adesso ce li prendiamo come appunto ricompensa. E gli occhiali voglio, Max, lascia perdere le armi. Gli occhiali, dove sono? Eccoli qui.
Prendi gli occhiali, Max. Avanti, non fare lo stupido. Ovviamente Max lascia perdere gli occhiali. Ci vede benissimo. Allora, abbiamo 32 colpi. Vediamo di lasciar perdere questo fucile. Ragazzi, da accumulare un bel po' di munizioni. Ottimo, possiamo lasciar perdere il fucile alla Call of Duty. La doppietta italiana la possiamo anche lasciar perdere. Più che una doppietta è un fucile a ripetizione. Ok, Parademolizao. I was at the top of this house of cards. Castello di carte, ottimo. Diamogli una bella soffiatina, Max. Avanti, buttiamola a terra. Ok. Piazza. Abbiamo finito? Ce ne sono ancora? Che è stato? Oh mio Dio, si sentono rumori da queste parti. Ne rimane ancora un altro. Ok. È sudato, Max, stai attento. Che hai finito le munizioni, Max? Stai calmo. Ok, TNT, ragazzi, vecchia guardia, vecchi esplosivi. Che ha, Max? Non lo vedo un po' impaurito. Ah, ecco, That was the perfetto. last of the explosives. I just hoped it was enough to bring down the building and all the evil in it. Oh no! E adesso? Who wants to take a shot? Bella. You see what this Ascoltiamolo, is? ragazzi. Come on, anybody? Want to be a hero? I got nothing to lose. Let's do it. Que porra que tá acontecendo aqui? Senor Neves. What the fuck is your problem, man? My problem? My problem? Wanna know what my problem is? You're turning humans into glue. That's what my fucking problem is. I don't know what you're talking about, American. All I know is what I hear about you. You bodyguard for the Brancos. They are all dead. You help the poor. Today, many of them dead. You are a proper American hero. At least I fucking tried. Well done with your effort. The whole city is grateful. The great American savior of the poor. That's right. You think you made any difference? You think stopping this legitimate business venture is helping anyone? Legitimate? You're stealing people's organs. We pay for everything. We have the record. Oh, so people can sell their livers, their hearts, their eyeballs? You're insane, you sick fuck. We kept people safe in the city. Decent people. Safe. I know a lot of powerful people. Well, your powerful people aren't gonna help you out of this one, buddy.